9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, via! Martini, Gumballi, Gravenna! Il filo è di 10, dai! Bella, bella, bella la partenza! Con Big Bang siamo noi, io e Pele. Ho preso la chitarra senza sento suonare, volevo dirtelo. Adesso sta a sentire, non ti confondere. Mi mandare, devi saltare. Il più grande spettacolo con Big Bang. Il più grande spettacolo con Big Bang. Sette con men di UNESCO per voi! Bravi, bravi, bravi. Bravo! Pecici! Sì, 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 sì. Ha detto, o è caduta o è deceduta, non l'ho capito bene? Sì, no. Scherzo. Ah, c'è una differenza. E' una battuta, eh, ciao. E' un ottico. Sì, perché non usciamo dalla vita noi, eh. Ho detto, che piccola differenza, eh. Cioè, è come un cartone animato che conosciamo bene per i bambini, che dice così. O che è caduta o che è deceduta. Ha detto qui, non l'ho capito bene, però la differenza c'è. Ecco, adesso dovremmo essere vicino ai miei atleti. Ai tuoi atleti, eh. Dei carriolanti? Uè, giovane, avete battuto Tommaso? Scusi, scusi, chi sono i tuoi atleti? Ancora gli scariolanti o? Sì, sì. Ah, bravo, bravo, gli romagnoli scariolanti. Vai, Harry. Sono gli ultimi chilometri che ti separano dalla pasta al forno. Vai, corri. E' stata dura? No. Guardali. No, sì, è stata dura. C'è un cartello, 7, vedi? No, vai, piano. Dai, racconta com'è nata. Il 7, il 7, il 7. Il 7 è il 7. Ah! Il 8 è il 7. Il 7. No matter what they say Oh, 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 oh Oh, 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 oh Grazie.